Riprendilo con la telecamera. Non voglio, va bene, voglio il costo alla rovescia. La gomma da masticare. Gliela tiro fuori dalla bocca. Fermi! Questo è mio, guardate, guardate! È rimasta in bambolata. La mia teoria è che stiamo diventando più forti. Guardate. Amico! Oh, merda! Crede che sia stata rubata? Rubata! Sì, è stato un nero questa volta. Niente può fermarci. Ma? Dove vai? Sarà un campagnolo. Che vuole questo qui? Ma che cazzo di... Perché l'hai fatto? È stato un incidente, Andrew? Andrew! Sono preoccupato per Andrew. Non possiamo cazzeggiare. Che abbiamo fatto finora? È pericoloso. Andrew! Smettila, subito! Vieni a vedere. Ragazzi, ma cos'è? Dai, entriamo. Steve, aspetta. Matt, guarda qui! Porca!